Io sono napolitana e vivo in la più antica capitale dell'Occidente. Noi eravamo metropoli quando New York ancora non esisteva e Parigi e Londra erano città piccerelle ancora. Io sono napolitana e vengo dalla cultura più antica dell'Europa, che è la cultura che ci faceva parlare greco quando tutti parlavano il latino. Io sono napolitana e parlo la lingua che era la lingua della diplomazia della corte Caterina Grande, che è la lingua che ha dato all'Italia una tradizione lettere, musiche, triate. Io sono napolitana e vivo in una città dove in da 600 anni di Inquisizione mai hanno appicciato un fuoco per appicciare un uomo e mai hanno permesso ai spagnoli di rapire un tribunale per lo fare. Io sono napolitana e vivo in una città che ha fatto l'accoglienza e la tolleranza all'anima sua, dove l'antico Dio vivono insieme nuovo e l'anima sua è così grossa che sanno contenere e amare tutto quanto. Io sono napolitana e vivo in una città che ha mandato sospesa. O caffè che papà chi non conoscerai mai, perché nessuno sa da sentire così povera a non poter bere un caffè. Io sono napolitana e vivo in una città che pure quando sevo massimo lo splendore e la potenza non ha mai attaccato al lato di popolo con l'arma per le conquistare. L'ha sempre fatto con l'amore, la poesia, una canzone. Io sono napolitana e vivo in l'unica città insieme a Parigi che sa che vuol dire flaneur, passeggiare per guardare il paesaggio umano della vita. Io sono napolitana e tengo in mano il passato e il futuro, perché questa è la città dove tutto comincia e tutto finisce. Io sono napolitana e il destino mi è affidato a nuovo, che da umani sana rinde e viscera la terra, a dove assai o mago Virgilio, perché se la vita non tiene magia, a che serve alla cantare? Io sono napolitana e tengo in corpo a me tutte le ferite e tutte le dolore iside che va a cercare un corpo osiride, un corpo che cerca di far nascere ogni volta, nata volta, rindo pellegrinaggio delle 7 chiese. Io sono napolitana e vivo in una città che è nata il corpo di una sirena che murettero loro perché non riuscette a far innamorare Ulisse. A capo non si facette vincere la passione, perché non sapeva a che stava dicendo no. Io sono napolitana e vivo in una città dove quando Hans Christian Andersen, o favoliere che venette in luce lontano, Rofrord, Frid, ricette, quando muore a raggio, torna a raggio a Napoli a fo fantasma. Perché a Napoli, a notte, è bello come non si può raccontare. E potessi continuare fino alla fine del mondo, però, proprio perché sono napolitana, non posso non pensare che la gente che nasce come a borghezia. Noi non saremo mai capaci tanto odio. Noi amiamo coraggio e l'ironia. E a chi ci fummacai a coppa in stadio, napoletani, vi odiamo tutti, noi rispondetimo con un sorriso. Giulietta è una zoccola. Shakespeare non soffennette, e scemo non capettere. O mondo sana, rarette.